Thanks! Come tu vieni? Tu devi fare così. Io vado eh. Tutti quanti vanno a la peesta, peesta a peesta, pesta… Vai, buona, tu che te. Tutti quanti vanno a peesta a peesta. La paaaaaaaa! Esce fuori da lui lui ecco... No, vai così… Inclinare! Non anche la lingua è così. Tutti quanti vanno a la peesta a peesta. Pesta a peesta! Vieni! la festa aspetta aspetta vieni qua vieni qua c'è il pezzo è crudo c'è il pezzo è crudo vai di qua la festa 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 la festa la festa